Ci sono due modi per raccontare l'idea dell'orchestra di Piazza Vittorio. Uno è farla suonare, e il risultato lì potrei anche garantirlo. L'altra è che io vi racconti come è andata a finire e il risultato qui non lo garantisco completamente. 13 anni fa mi sono trasferito con mia moglie a Piazza Vittorio e ci piaceva il quartiere, anche se un po' degradato, però era pieno di vita. Allora c'era ancora il mercato all'aperto ed era un mercato storico della città, che negli anni era diventato un mercato multietnico, quindi era frequentato da immigrati, da residenti storici, da coppie giovani, da artisti che compravano casa lì perché costava poco, travestiti, borseggiatori. Insomma, a me più che le metropoli moderne mi ricordava la Roma imperiale, quel tipo di promiscuità che mi sembrava allo stesso momento moderna e antica, e per cui capivo anche perché c'era quel senso di convivialità, quella normalità nei rapporti. Insomma, ero innamorato del posto e un giorno di passeggiata con mia moglie romantica, io ho detto: amore mio, mi piacerebbe dedicare un'orchestra a questa piazza, un'orchestra di immigrati. L'idea a mia moglie piacque molto, piaceva anche a me e piaceva a tutti quelli a cui la raccontavo, per cui in pochissimo tempo attorno a quest'idea si è creata una massa di gente che formò anche un'associazione culturale, l'associazione Apollo 11, che voleva salvare un cinema dell'Esquilino che stava per diventare una sala bingo e aveva anche intenzione di promuovere la nascita di questa orchestra. C'era anche un documentarista, il presidente dell'associazione, che mi disse: voglio fare un film di questa storia. E io gli dissi immediatamente di sì, dissi: Agostino, guarda, male che vada, raccontiamo un fallimento, perché l'ipotesi del fallimento era molto probabile. Era un progetto difficilissimo, complicato, impossibile quasi. Era il 2001, la condizione degli immigrati in Italia era difficilissima, c'era una legge, la Bossi-Fini, che c'è ancora, ahimè, e poi arrivò l'11 settembre che complicò ancora di più le cose. Anche il nostro entusiasmo un po' svanì, per cui non ne parlammo più per un poco, e anche la piazza diventò più brutta, perché nel frattempo in quei mesi il mercato era passato al coperto e la piazza aveva perso un po' la sua anima, ed era quasi tutto diventato negozi cinesi, e c'era uno stato di polizia, carabinieri, e bandiere italiane scritte contro gli stranieri. E quindi il progetto diventava ancora più complicato. Però, vinta quella depressione, dopo qualche mese, Apollo 11 organizzò una manifestazione davanti al Cinema Apollo, un concerto spettacolo con sceneggiatori, registi, musicisti, che fu un successo enorme. Vennero più di 5.000 persone. Questo successo convinse il comune di fermare i lavori per il bingo. Quindi era un primo successo e noi eravamo contentissimi. E 2 mesi dopo, addirittura era già il 2002, il comune di Roma, con l'assessore Borgna, che saluto dovunque è, ci invita nel cinema per un meeting nel Cinema Apollo, apre il cinema all'associazione Apollo 11 per discutere del destino che avrà quella sala. Lo stesso giorno, la stessa mattina, io però avevo dato appuntamento a un musicista, un trombettista, e quando arriva a casa dico: guarda Omar, perdonami, dobbiamo andare a vedere questo cinema, un cinema bellissimo, era un teatro negli anni '20 in stile déco, che potrebbe diventare la casa dell'orchestra, e quindi abbi pazienza, vieni con me, portati la tromba. E quando arriviamo lì il cinema era stato completamente sventrato dai lavori e i tecnici che erano lì parlavano di tantissimi soldi e tantissimo tempo per ristrutturarlo, per cui io dissi: Omar, vieni un attimo qua. Un metro. Dissi: Omar, me la fai una cortesia? Questo teatro dormirà per tanti anni, gliela dedichi una canzone?
Beh, non avevamo una lira e non avevamo il posto per le prove, insomma, però avevamo conosciuto Omer. Da quel giorno, Omer, te lo dico adesso, tutto iniziò a funzionare, perché ci chiamò Roma Europa Festival. Roma Europa Festival ci chiama e compra uno spettacolo per la chiusura del festival del 2002, il 24 novembre del 2002. Eravamo praticamente primavera inoltrata, era aprile-maggio, e compra uno spettacolo dell'orchestra e noi capiamo, mentre la direttrice Monique Bott parlava dell'orchestra, che Monique fosse convinta che l'orchestra già suonasse, ma in realtà in quel momento l'orchestra era formata da 5 musicisti, 2 italiani, un bassista e un percussionista africano, un suonatore di oud tunisino e naturalmente Omar Lopez Valle. Io andai da loro e dissi: guardate ragazzi, abbiamo un contratto. Quindi c'è una data d'esordio che è il 24 novembre, ci sono dei soldi per le prove, ci sono dei soldi per le prove e per l'esibizione. Nel contratto c'è scritto 21 musicisti e 1 ora e mezza di musica. Adesso voi siete 5, ne mancano 16. Aiutatemi. Visto che siete adesso, non siete una vera e propria orchestra, siete una band. Di solito nelle band la prima cosa che si fa per scaldare i muscoli è un blues. Blues in re, Pecorelli. Attenzione Emanuele, evita le terze, vago sul maggiore e minore, slide. Maestro. Si era sparsa la voce che pagavamo non solo il concerto ma anche le prove, per cui i musicisti iniziano ad arrivare a palate, molti finti musicisti anche, devo dire, ma anche delle perle assolute. Purtroppo il budget che avevamo ci consentiva solo 5 giorni di prove, che erano pochi, erano pochissimi.
Per cui iniziai a frequentare i musicisti e portarli in studio da Leandro, che con me collaborava agli arrangiamenti, un po' alla volta, uno alla volta, a piccoli gruppi. È irraccontabile quella gioia, quella straordinaria magia che ci fu in quei giorni. Però con i musicisti arrivavano anche i problemi legati all'immigrazione, i permessi di soggiorno, i visti. E quindi l'associazione Apollo 11 e il mio amore e mia moglie vivevano continuamente nei uffici immigrazioni. Io una settimana prima dell'esordio non sapevo realmente quale sarebbe stata l'orchestra che poteva salire sul palco, però magicamente, grazie al grandissimo amore che c'era attorno a questo progetto, il giorno delle prove c'eravamo tutti e 21 e tutti con i documenti a posto. Io il primo giorno delle prove sono arrivato con 40 minuti di ritardo. Arrivai in sala trafelato e arrabbiatissimo. Quindi entrai, feci la mia entrata, che voi conoscete benissimo, quasi urlando, però quando entrai nella sala l'orchestra già era già tutta piazzata, c'era gente che suonava, gente che leggeva le parti. E quel momento ho detto che fortuna fare il musicista, che meraviglia, i musicisti riescono a fare amicizia come i bambini senza bisogno di nulla. E io pensai, allora, io che devo fare? Io devo portare questo incanto sul palco, devo sfruttare questa straordinaria anarchia, mettere delle regole e sperare che questa vita che sale sul palco piacerà al pubblico. Questa storia non ha fortunatamente un finale, perché l'orchestra c'è ancora, dopo 12 anni. E in 12 anni è diventata una vera orchestra, perché ha un sacco di repertorio, canzoni. Sono 4 anni che siamo in tournée col Flauto Magico di Mozart, appena abbiamo esordito con la Carmen di Bizet, ma ci piace anche moltissimo far ballare le persone nelle piazze. E quindi, ringraziando Dio, siamo ancora qua, ma il senso del nostro lavoro oggi ci è dato da una cosa che succede a pochi passi da Piazza Vittorio, a Torpignattara. A Torpignattara c'è un'orchestra giovanile nuova composta da musicisti che 13 anni fa, quando è partita questa storia, avevano 1 anno, oppure non erano ancora nati. E oggi li abbiamo qua, anzi li abbiamo anche qua, anche in forma, diciamo, di band. E sono Simone, Jacopo, Eleonora. Canta l'orchestra di Piazza Vittorio insieme alla piccola orchestra di Torpignattara. Dirige l'orchestra il maestro Pino Pecorelli. Yeah.
l'infarto in ecstasy. Siamo più negri che bianchi, che hanno manco mix, e grandi come i santi, e santi che non finiamo più. Ogni nostra rima ti butta sempre più giù, ogni suono, e noi sbattiamo il muro del suono. أنا عندي أنا عندي أنا